Il peggio dei popoli africani Ma adesso cattavo in terra Appunto ho avuto, non serve da nuda Faccia vedere cose 500 euro Ce li buttano i soldi Non all'euro Non alla bancocrazia E non alla burocrazia Sono i nostri mari Siamo a rinunciare Non intanto La contatto unions E ancora E camera Un po' di Un po' di Ho il popolo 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 Io sono solo Vi mando Con le sorelle e poco a fa lì Con le sorelle Sì E' come già ci fosse lui E' come già ci fosse lui Grazie a tutti.